andiamo baby baby a won't tell you gone tonight l'hanno crivellato il tizio tell me what they want to tell me vediamo se entriamo anche noi iscriviti al canale Mazz! Uno mazz! Un secondo! Non so neanche come sono vivo! Non so neanche come faccio a serire! Un secondo! Un secondo! Vai dai dai! Piano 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 piano! Smiro ancora troppo! Smiro ancora di brutto! Ce n'è un altro che sta per arrivare comunque! Un secondo! Dov'è? Non so neanche come faccio! 400 ammazzato andiamo ok easy vai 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 oh ci sono anche delle casse di emulizioni per andare avanti attenzione prima che mi sparacchiano ok siamo 8 bellissimo questo coso allora c'è il don e se darò l'impazzito ragazzo ancora gente c'è vado vado full e poi esco non sono messo proprio benissimo carico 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 la davanti non è ancora finito prendilo un attimo prendilo un attimo dov'è il tipo che sta sparando questo è per questo 6 kill molto violente io comunque ero brucco bislacco che stavo facendo i cazzi miei vai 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 vado per il record no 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 adesso mi viene l'ansia no no raga di prego non detto mi vada per il record perché no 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 non ce la faccio c'è ancora gente che cazzo sta facendo tu tu Porca troia Porca troia Andiamo Ok Dovevo aprire la scatola di munizione ma sto demolendo le persone Va bene macchino Intanto buon lavoro eh caro Intanto buon lavoro Dai sono cadaveri Lo ammetto Non farmare Lo ammetto sono cadaveri Sono cadaveri Proseguiamo Tutti fuori side Sì non si muovono raga Ciao ma chi Sono cadaveri raga confermo I confirm Ok Non c'è da Non c'è da esaltare Nel chilare questi raga Vedo che torno è fin copia eravate Ah sì è vero dodo Grazie mille Grazie mille Lo vedo che le ha capito esattamente Al cento per cento la pura essenza Grazie mille Non riuscivo l'ho già detto ragazzi Mi sono trovato benissimo con la fai ci siamo divertiti per mesi Ma non ero più me stesso quando eravamo in due Io conduco da solo ragazzi Non Xuder lavora da solo Perché ho uno stile troppo mio di conduzione Che Che è A mitraglia Non so se riesco a spiegarmi E non riesco a essere me stesso Quando Infatti non ho mai condiviso Con nessuno Il mio streaming Ne ho mai fatto un video con qualcuno Oh che culo che l'ha messa fuori Andiamo Vai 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 Oh cazzo E sono dieci kill Oh mio dio raga Attenzione per le dieci kill un secondo Attenzione per le dieci kill ragazzi Forse avrei dovuto tenerlo Corri xuda Corri xuda Dieci kill ragazzi Attenzione La safe La safe La safe Non Non c'è paura Non c'è paura Basta non fermarti mai Siamo veloci giusti Diciamo a caricare anche lo scar In tutto questo E anche la mitraglia E' a mio favore la corrente E' a mio favore la corrente Perfetto Sfruttiamola Buono Buonissimo Attenzione che stiamo sfruttando la corrente Vai vai Ci arriviamo insieme Fessa seguiamo il fiume Bisogna solamente sbrigarsi 12 giocatori dentro raga Con calma Vai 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 E' il mio record E' il mio record personale raga E' il mio record personale in singolo Non ho mai fatto 12 kill In singolo Non le ho mai fatte Record superato Non ho mai fatto 12 kill In singolo Uhu Non è finito Attenzione Vai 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 Non le ho mai fatte Andiamo Oh mio dio raga Gente là E' il mio record personale in singolo So E' il mio record personale in singolo Ormai La corrente E' il mio record personale in singolo Oh mio Il mio record personale in singolo Vai X Vai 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 E sono 13 Meno 3 il mio record assoluto Vai Cioè ragazzi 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 mi sono fermato e ho mirato Era dentro Ero palesemente sulla faccia Non ti fermare Non ti fermare 14 kill Devo curarmi Non ti fermare Grazie. Vai. No, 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 no. Oh mio Dio, oh mio Dio, e la va, e la va a pareggiare con 16 meravigliose kill da solo, in singolo, grande. No, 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 no.